Essi siamo tutti noi che ci reincarniamo fino a quando non superiamo la condizione umana. Essi arrivano, essi vanno e tornano. Come i ladri violano le stanze, nonostante si annuncino. Fu scio di passi scalzi. Un tramestio. Un effluvio. Essi attraversano porte. Oltrepassano muri. Disseminano impronte. Rivelano segnali indecifrabili. Nessuno. Nessuno riesce a tacitare quel muto ispignolo. Nessuno riesce a tacitare quel muto ispignolo. Ciao. Suggerendo paesaggi di pura energia si allontanano. Come il vento essi lasciano senso di incompiutezza. Come il vento essi lasciano. E' meraviglioso, Molly. L'amore che hai dentro, portalo con te. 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 L'amore che hai dentro, portalo con te.